Un po' più indietro? Ok, arrivo. Ci siamo? Tanto lo sai che finisci di metterti la cintura e già sono parcheggiato io, no? Abbassiamo il volume. Dimmi che mai. Che non mi lascerai mai. Dimmi che mai. Ci sono, ci sono, ci sono. Quando c'è classe, ragazzi c'è classe, scusate. Grande amor, dimmi che mai. Che non mi lascerai mai. Stai sbagliando. Che sei il mio unico grande amor. Non sai parcheggiare, credo solo in te. Una prossima me lo merito. Tutti a scuola, ragazzi. Ora vi insegno come si parcheggia. Dimmi che mai. Che non mi lascerai mai. Aspetta un attimo. E' un parcheggio. Ti lasciala piano piano la frizione. Stai a cambiare. Aiuto. Al contrario. Ehi, 500, portaci alla carrozzeria più vicina. Ciao. Dai, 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 dai. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Ma sei perché tu ti aspettavi di vincere anche quando? No, però... La macchina ti si spende 500 volte. Ma perché devi andare contro di me? Festeggia per lui. Ma perché lui li devi ignorare. Vado via. Scusate. Guardate, saluta la piccolina. Quando credo, credo solo in te. Grazie, mamma! E comunque c'è qualcosa di truccato qua. Non va bene. Il più bravo sono io. Hai vinto lui. Non c'è niente da fare. Forza. Dai.